Quello se la piglia le stacca la testa. Quell'uomo è un criminale. Deve essere molto ricco. Della razza che non paga mai. Se l'avesse uccisa avrebbero parlato di disgrazia. Vi faccio una proposta. Silvia e io passiamo il weekend in mare. Perché non venite anche voi? Tutte e due? Naturalmente. Vedo che a Barbara piace fare il gioco pesante. E non sarò certo io a tirarmi indietro. Sarebbe la prima volta. Silvia, tu che ne pensi? Silvia pensa esattamente quello che penso io. Avanti, diglielo anche tu. Ragazzi, veramente, mi farebbe piacere che veniste anche voi. Ci divertiremo, vedrete. Veramente. Che vi dicevo? Silvia è felice di ospitarvi a bordo dello yacht. Per me, se va bene a Barbara, sono d'accordo. Io ci sto. Qui ci vuole un brindisi. Sì, brindiamo alla nostra amicizia. Sono sicuro che ci divertiremo. Temperatura stazionaria al nord, in lieve aumento sulle regioni centrali e meridionali. Posso? Sei un ospite. Io vado matta per il caviale e per tante altre cose. Posso averne ancora un po'? Puoi avere tutto il caviale che vuoi. Permetti? Dicono che anche il caviale sia un afrodisiaco. Io credo che gli afrodisiaci siano l'unica cosa di cui non abbiamo bisogno. La maschera mi va stretta. Perché non hai fatto come me, che l'ho bagnata prima? Già. Io vi aspetto di sotto. Via! Fate presto, ragazzi, vado giù anch'io. Quel gran figlio di puttana. Ma che cosa stai dicendo? Irem ha cercato di uccidermi. Ecco, guarda, Irem non ha manomesso niente. Ha toccato solo questo, che è il mio. Tant'è vero che mi ha detto di non usarlo perché gli sembrava difettoso. Che cosa è successo? Perché hai quella faccia? Gli si è guastato l'erogatore dell'aria e dice che sei stato tu, che lo hai fatto apposta.
Senti, amico, nominami tu erede universale, poi ti do ancora mezz'ora di vita, giusto il tempo di organizzare un delitto perfetto. Io ho il diritto di fare tutte le supposizioni che mi pare e piace. Questa prima o poi ve la farò pagare. Tieni. Grazie, eh. Oggi ha cominciato presto a bere. Lo spavento gli ha messo sete. Attento! Così beve di meno e stiamo tutti più tranquilli. Vammi a prendere un'altra bottiglia, sbrigati! D'accordo, in fondo la mia unica gioia è quella di vederti sorridere. Sapete, mi sono addormentato e ho sognato di affogare. Stavo andando a fondo. Già, in un mare di whisky. E nel sogno, improvvisamente, vi ho visti fare l'amore in tre, ma non può essere vero. Silvia, Silvia, dimmi che non è vero. Tu non hai avuto il coraggio di fare una cosa simile. Silvia, ti ordino di rispondermi. Tu hai finito di darmi ordini, Giorgio. Finito per sempre. Oh, Viren! Tu impicciati degli affari tuoi! Oh! Sei impazzito, che ti prende! Irem! Irem! No! Non volevo, Giorgio, no, non volevo! È successo niente, ora torniamo a riprenderla. Silvia è scivolata in mare, bisogna ripescarla. Che cosa hai da guardare, stronzo? Silvia te la regalo, te l'ho promesso. Ma vai a ripescarla se vuoi fartela. Avanti, che cosa aspetti? Vivi, ti farà bene, ora torniamo a prendere Silvia. Vieni, è venuto, s'appresti.